Nell'uomo, all'età di 6 anni, si attiva quello che viene comunemente chiamato il fenomeno dell'amnesia infantile. La scienza fornisce solo ipotesi sul ruolo di questo fenomeno e non è chiaro il suo scopo evolutivo, ma si verifica puntualmente in ogni bambino attorno ai 6 anni. Si tratta di un vero e proprio reset della memoria ed i bambini perdono buona parte dei ricordi della propria infanzia e non saranno in grado di recuperarli per il resto della loro vita. Il motivo per cui ne parlo nel contesto di questo canale riguarda le ricerche di Ian Stevenson e Jim Tucker, il suo successore, relative ai ricordi delle vite precedenti dei bambini. Ma partiamo dalla posizione della scienza. L'amnesia infantile è l'incapacità da parte degli adulti di avere accesso consapevole a memorie autobiografiche, ovvero le memorie relative a se stessi, dei primissimi anni di vita. Mentre i bambini di 2 o 3 anni di età sono capaci di ricordare eventi personali o informazioni su se stessi. Gli adulti generalmente non ricordano gli eventi del periodo di età dai 0-3 anni, cosiddetto periodo di amnesia hard. I ricordi divengono più frequenti invece nel periodo tra i 3 e i 6 anni, periodo dell'amnesia soft, per poi divenire accessibili quasi a chiunque a partire dall'età dei 6 anni. Quindi l'età di 6 anni è considerato il momento e il confine dell'amnesia infantile, il confine dei ricordi del nostro passato. Si pensava che l'amnesia fosse attribuibile a sole motivazioni neurobiologiche, ovvero all'apparato neurocognitivo e funzioni mnemoniche ancora non complete nei bambini. Questa ipotesi decade poiché i bambini anche a pochi mesi di vita sono in grado di formulare dei ricordi. In età successiva, in realtà anche i bambini piccoli ricordano benissimo. Ad esempio a 4 anni sono in grado di ricordare perfettamente anche episodi di più di un anno prima. Quindi le funzioni mnemoniche funzionano molto bene. Secondo un'altra ipotesi, l'amnesia infantile farebbe parte di una trasformazione nelle aree del cervello deputate alla memoria. Una sorta di potatura in cui si perdono le vecchie connessioni tra neuroni e se ne organizzano di nuove. Vengono eliminati i ricordi vecchi per fare posto ai nuovi e la memoria diventa più efficace. Andando ancora più in profondità, i ricercatori hanno cercato di capire come funziona fisicamente nel cervello questo processo. Hanno marcato con una proteina radioattiva il DNA dei nuovi neuroni per osservare che fine facevano. In questo modo hanno rilevato che le nuove cellule non rimpiazzavano le vecchie, ma andavano a integrarsi nei circuiti già esistenti. In riferimento ai ricordi, questo potrebbe significare che i circuiti dei primi ricordi non scompaiono, ma vengono coinvolti in una nuova configurazione che li rende irriconoscibili. Questi dati suggerirebbero che i ricordi infantili non siano spariti, ma siano sempre conservati in qualche circuito nervoso a cui però non riusciamo più ad avere accesso. La perdita dei ricordi infantili sarebbe il prezzo da pagare per la maturazione del cervello che consente di diventare adulti. Tale conclusione resta comunque un'ipotesi. L'età fatidica della dimenticanza inizia verso i 6 anni e tra i 7 e gli 8 anni i ricordi dell'infanzia diminuiscono drasticamente e molto rapidamente. A questo punto desidero parlare delle ricerche di Ian Stevenson e del suo successore Jim Tucker. Desidero riportare alcuni dettagli per ricordare l'importanza di queste ricerche. Ian Stevenson svolse una ricerca con conclusioni difficilmente contestabili sui bambini che hanno ricordi della vita precedente, dimostrando, di fatto, la reincarnazione. In diversi casi, fece direttamente le investigazioni sui bambini cercando, attraverso i loro ricordi, il riscontro con la loro vita precedente. Quindi veniva organizzato l'incontro fra i bambini e la famiglia della vita precedente in modo da verificare i loro ricordi.
Oltre ad avere riscontri basati sui ricordi, le ricerche di Stevenson arrivarono a dimostrare riscontri fisici. In alcuni casi furono riscontrate delle importanti similitudini fra alcune voglie presenti sul corpo dei bambini con le ferite riportate dalla personalità precedente al momento della morte. In rari casi di morte improvvisa, il bambino è come se si risvegliasse improvvisamente in un altro corpo, ricordando i momenti che hanno preceduto la morte della precedente personalità. I bambini sono così tanto influenzati dai ricordi da assumere completamente la personalità della vita precedente, si comportano e ragionano da adulti e vogliono tornare a casa. Alcuni di questi bambini sono talmente influenzati dai ricordi della vita precedente che diventano ingestibili da parte della loro famiglia. Ma come conferma lo stesso Stevenson, questa nuova personalità scompare improvvisamente insieme ai ricordi che l'hanno determinata. Attorno ai 6 anni di età, con l'amnesia infantile, i bambini tornano ad essere bambini. Questa esperienza viene completamente rimossa anche nei casi in cui la personalità aveva modificato radicalmente il loro comportamento. L'amnesia infantile sembra essere particolarmente selettiva nel cancellare questo tipo di memorie e solo in rarissimi casi le persone che hanno avuto questo tipo di esperienza conservano i ricordi della precedente personalità anche da adulti. Gli antichi greci parlavano della reincarnazione. Sostenevano che le anime dopo la morte entravano nell'Ade, al di là, e dopo una fase di giudizio venivano rimandate sulla terra, ma prima di rinascere in un altro corpo dovevano bere l'acqua del fiume Lete per dimenticare i ricordi della vita precedente. Michael Newton dice che prima di rinascere le anime perdono le memorie delle vite precedenti, nel momento in cui si incarnano nel feto. Forse l'amnesia infantile è la prova della cancellazione dei ricordi durante la reincarnazione. Oppure potrebbe essere un meccanismo di sicurezza che completa la cancellazione nel caso non funzionasse la prima fase. Potrebbero sembrare speculazioni eccessive, tuttavia penso che se conservassimo i ricordi delle vite precedenti avremmo una chiara consapevolezza di quello che siamo. Quindi la presenza di questo meccanismo, ancora poco identificato dalla scienza, mi fa pensare che forse il suo scopo sia proprio quello di limitare la nostra consapevolezza. In altre parole, le coscienze vengono tenute in un limbo di continue reincarnazioni e, come in un videogame, ripartono sempre da 0 punti, 0 esperienze. Se le coscienze avessero la consapevolezza delle proprie esperienze, affronterebbero gli eventi della vita con maggior maturità e non proverebbero forti emozioni. Dico questo perché alcuni ricercatori del passato, come Salvador Freixedo, sono convinti che attorno a noi ci siano entità che si nutrono delle nostre emozioni. Ma la stessa affermazione emerge dalle dichiarazioni di Tom DeLonge nel corso degli ultimi anni. I seguaci di Newton potrebbero dire che la piena consapevolezza la acquisiamo nel periodo fra le vite e questo reset della memoria è necessario poiché noi siamo qui per imparare secondo la logica del karma. Come ho indicato nel video dedicato alla DMT, non credo affatto a questa ipotesi. Desidero citare una ricercatrice poco conosciuta che ha fatto lo stesso tipo di ricerca di Michael Newton, ma con un approccio molto più obiettivo. Nel libro Vita prima della vita di Helen Wambach emerge chiaramente che le coscienze non possono decidere, sono costrette a reincarnarsi. Dalle testimonianze dei bambini che ricordano la vita precedente, dalle esperienze di premorte, ma anche dalle persone sottoposte a ipnosi regressiva, emergono sempre delle figure, delle entità che convincono le coscienze a tornare, in altre parole, le costringono. Infine, desidero ricordare che dalle ricerche di Stevenson non emerge nessuna prova che possa dimostrare l'ipotesi del karma. Ma tutto questo lo approfondirò in un altro video.